Non mi dirai che è vero. Mi sembra impossibile che tu ne abbia paura sul serio. Invece è vero. Ti fanno paura i clown? Sì. Ma di che clown parliamo? Clown come Dix, clown come... I clown da circo. Capelli arancioni, scarpe enormi. Se becchiamo dei terroristi e uno si mette un naso rosso, che fai? Te la dai a gambe levate? Rivelo un mio punto debole e tu mi prendi in giro. Io ho la tricofobia. Cioè la fobia dei peli. Complimenti alla nuova arrivata. Brava, Nell. Non l'hai scritto nel sito Cerco il Grande Amore. Come fai a saperlo? Flosora. Vai, Dix! Nel sito ho messo il profilo di un mio alias. Nascondendo chi sei veramente, non troverai mai il tuo vero grande amore. Hai paura di tutti i peli? Di quelle nere. Arruffati sul collo. Degli uomini in particolare. Non dovevo dirlo. Sì, hai fatto male. Beh, io ho paura dei clown. Oh! Charlene St. James. È il tuo alias da porno star? Come l'hai trovato, Dix? Ti proibisco. Non sopporta dentiere, egocentrismo, precedenti penali. Donna piena di pretese, eh? Dix. Le piacciono le arti marziali, la musica tecno e i primi appuntamenti allo zoo. Ma allo zoo ci sono gli animali che sono pieni di peli. Si confronta con le sue paure. Signore e signori, venite di sopra. Senza sculettare, Charlene. Grazie mille! Grazie.